3, 2, 1, vai, 70, accenno sinistro, 20, 6 a sinistra, destra, 3, chiude, no, per un raid, tornante a sinistro, in accenno destro, in accenno sinistro, 50, ritarda molto, destra, 3, chiude, in destra, 3, secca, tra le case, per accenno destro, 20, accenno sinistro, 30, accenno destro, pera, la pianta, accenno sinistro, sudosso, 30, attenzione, sinistra, 4, sudosso, stringe, 20, accenno sinistro, in destra, 6, lunga, tieni, in sinistra, 3, chiude, per sinistra, 2, chiude, 20, destra, 5, taglia, 30, sinistra, alla casa, attenzione, sinistra, 3, chiude, 20, accenno destro, sudosso, 30, chicane, entro a destra, 100, al cartello, destra, 2, 90, 21, accenno sinistro, sinistra, 4, indosso, dritto, per sinistra, 6, per ai cartelli, accenno sinistro, sudosso, in destra, 5, lunga, lunga, per, destra, 4, stretta, 50, vista, 6 a sinistra, accenno destro, per accenno sinistro, per sinistra, accenno sinistro, per sinistra, per accenno sinistro, per sinistra, 5, sudosso, 150, dosso, in molta tensione, subito, destra, 4, tieni, occhio qui, in sinistra, 3, 50, vista, destra, 5, in sinistra, 5, no, 50, accenno destro, in subito, sinistra, 4, tieni, in ritardo a destra, 4, sconnessa, 100, al cartello, sinistra, 6, in accenno destro, in sinistra, 6, tieni sconnesso, occhio, 6, tieni sconnessa, in, attenzione, sinistra, 2, 90, 50, accenno destro, 70, destra, 4, 20, al cartello, accenno sinistro, 20, condosso, attenzione, sinistra, 3, secca, per accenno sinistro, per allo spigolo, dosso, in subito, accenno destro, per accenno destro, 20, destra, 4, 20, sinistra, 4, 30, destra, 5, lunga, per destra, 4, sporca, per destra, 3, per sinistra, 5, in accenno sinistro, in al cartello, addosso destro, 30, accenno destro, 30, sinistri, attenzione, sinistra, 5, tieni, in subito, destra, 3, chiude, per destra, 5, 70, a re, molta tensione, ritardo a sinistra, 2, chiude, 2, chiude, in accenno destro, 20, al palo, ritardo a destra, 4, chiude, 3, in sinistra, 2, 20, accenno sinistro, in destra, 3, apre, 3, apre, in sinistra, 2, 20, a vista, destra, 5, in sinistra, 5, 70, destra, 4, lunga, occhio qui, per accenno destro, tieni, in sinistra, 4, chiude, destra, 6, in sinistra, 4, per accenno sinistro, per sinistra, 5, chiude, 5, chiude, 150, sinistri, sinistra, 4, tieni, per destra, 4, per sinistra, 5, tieni, in destra, 5, 70, al cartello, dos, in inversione sinistra, 30, tornante sinistro, tieni, in, tornante destro, chiude, per accenno sinistro, in accenno destro, per tornantino sinistro, per tornantino, destro sale, 100, uscita, entra in sinistra, senza sterrati, 100, guarda poco, tornante sinistro, per tornante destro, sporco, in accenno destro, 100, accenno destro, lascia, per destra, 3, chiude, sporco, in, tornante sinistro, sporco, 30, tornante, distra, 20, destra, 5, piedi, in, subito tornante sinistro, 20, accenno sinistro, 20, molta attenzione, stanna, destra 5, sudosso, in subito destra 2, chiude, 2, chiude, per, accenno sinistro, in destra, 6, 50, allo stop, inversione destra, ben qui, fina, grandeste, grandeste, es alcalde,